Ehi lo sapevo, quella stella non delude mai Ora, prima di cantare la canzone Voglio mostrarvi una delle mie storie di Natale preferite Con Paperino e tutti i miei amici Ciao amici, sono Carotina Superbip Venite a giocare con il pianeta dei giochi educativi La più grande e completa base educativa prescolare Impari tutto, impari l'alfabeto N, nonna I numeri 3, gli animali Impari le note e a suonare E con la funzione quiz rispondi agli indovinelli sui colori Dov'è il blu La logica Cerca un oggetto della casa E tante altre cose Vedrai che divertimento Il pianeta dei giochi educativi È un super gioco lisciani I migliori educativi Vorrei che quel babbone saputello Mi portasse un casco da motociclista Rosso fuoco Vorrei che Babbo Natale Mi portasse un tablet Beh, ho anch'io un desiderio Vorrei che Babbo Natale Mi portasse un bel libro Il mio albero di Natale È pronto per festeggiare il suo arrivo A proposito amici Vi va di vedere il mio albero di Natale In anteprima? Seguitemi Giochiamo insieme Di che colori sono le palline del mio albero? Osservate bene Dite che sono alcune rosse e alcune blu? Benissimo! Ecco, abbiamo di nuovo l'albero E anche la scritta Al-be-ro di Natale Però i cartelli sono ammucchiati Mettiamoli in ordine Così Al-be-ro-di-na-ta-le Ripetete anche voi Albero di Natale Ora però bisogna andare a dormire Forza! Torniamo a casa!